Ci scusiamo per il ritardo in diretta, abbiamo avuto problemi tecnici con la connessione. Siamo al secondo minuto, il Marineo si è portato in vantaggio. Ci scusiamo naturalmente per non aver potuto riprendere l'esecuzione del gol di D'Agostino di Peri. Nuies, conclusione, la parata da parte di Fagone che blocca a terra, veramente conclusione di Lovico Mario, tanto tempo dal 2019, quindi diciamo che era un po' impreparato su questo grosso. Intanto il colpo di testa da parte di Suarez, la parata da parte di Passaro, ex San Luca. Beleco trova l'1-2 con Torres, calcio di rigore. Vedete, avessimo il VAR in questo momento, abbiamo potuto anche vedere dove è caduto Torres, fischia l'arbitro, parte Arenoso! Che rigore, che trasformazione da parte di Federico Arenoso, aveva anche intuito l'angolo Passaro, ma il rigore era veramente molto potente. Parte Maggio, la palla tagliata che sorvola tutto lo specchio della porta. Palla recuperata da Iantus, verticale a cercare Torres, attenzione, cartellino rosso, espulso Maggio, un gratacagio Suarez, sterza, mette il pallone in mezzo a cercare Diallo, la palla passa a Torres, e il Ciacci! Santiago Torres, il ruggito del Ciacci, 2-1. Parte il cross in mezzo, il pallone passa, Mantegna, si impone Palma che manda il pallone in calcio d'angolo. Cambio per la super giovane Castelbuono, parte lo Spiovente, il colpo di testa allontanato da Beleco e poi la conclusione provata da Mantegna, palla che si perde sul fondo, il colpo di testa da parte di Loporto, tanto un giocatore rimane il momento in panchina. Iapus, conclusione la parata da parte di, naturalmente c'è la volontà di cambiare qualcosa anche in attacco. Torres, avvia Torres, Passaro con un miracolo di essere il miglior marcatore della super giovane Castelbuono. Torres all'1 contro 1, Torres sterza, Torres, Passaro, quel pallone rimane di c'è calcio d'angolo per la super giovane Castelbuono. C'è un'autostrada per Altieri, il pallone che è preciso sui piedi di Altieri che stoppa la conclusione. Antonio Altieri trova il primo gol con la super giovane Castelbuono. Antonio Altieri, la sua gara è stata sfortunata per l'espulsione di Maggio, intanto la conclusione e va vicinissimo al gol del 3-2 che però ieri ha perso contro la squadra Lissera del Castellammare. Conclusione, gol da parte di Altieri che mette il punto esclamativo su questa gara, grande palla, quindi se a Fulgatore la partita dovesse finire per 2-1 sulla giovane Castelbuono sarebbe a +6